Avete visto tutto quanto con queste fotografie a mare che coscia, stiamo parlando di giusto? Ma io stai sulla spiaggia, ma fatti il bagno! Ma guarda la foto, sono sull'elefria, capito? No, l'altra volta... Non sono proprio introponibile, è assoluto. Cioè secondo me abbiamo fatto guai a Fugite, perché ora sento molto di più, hai capito? Ma sai cosa mi fa incazzare? Mi fa incazzare il fatto che ora le persone mi fermano per strada e mi chiedono di cantare Despacito, ma non si possono andare! Cioè io c'ho scritto prima Despacito! Ah questo, i miei zami secondo me non lo riconosce nessuno! Ma chi è? Che fai questo per me il periodo più brutto per ascoltare Despacito perché tu magari vai al mare, ti vuoi rilassare un po' ti metti sulla sdraio e parte Despacito poi magari dopo un po' arriva pure l'animatore che ti dice dai vieni, balliamo, cantiamo! Ma io non la voglio cantare mai più, io non ce la faccio più! Despacito Oh guarda un passato veramente! Grazie, mi lascio un'altra parola in spagnolo Ti prego, piccate ma passa! Ma spenta, ma spenta! Ma spenta! Non spenta! Non spenta! Ma non è il santo! Ma spenta! Ma spenta! Ma spenta! Ti seguo dai temi di 1, 2, 3, Maria! Maria! Ah, ok.